anche a mettersi al servizio di altri, a scrivere le cose per altri, a fare proprio il lavoro per tutti. Non so, quando noi preparavamo i disegni di legge, poi si vedrà che quasi tutti quelli che sono firmati da lui sono firmati anche in parte da noi, ma la parte fondamentale l'ha scritta a capo. Non so se un'altra cosa che volevo mettere in luce, prima di vedere anche alcuni temi che hanno riferimento alla problematica di oggi, è, come dire, il quadro generale nel quale si svolgeva la vita politica di allora. Eravamo già in questi anni di cui sto parlando adesso in un'epoca di transizione, ma andando un po' più oltre. Noi vivevamo una vita politica molto ideologizzata. C'erano due universi di senso, fondamentalmente, lasciamo stare poi anche i semi-universi, ma due universi completi di senso, che era uno interpretato dalla democrazia cristiana, dai cattolici, che si definivano Partito Popolare Democratico Antifascista, secondo le denominazioni europea, e uno quello del Partito Comunista. Cosa provocava questo confronto? Sempre molto, diciamo, rispettoso e molto prudente anche nei confronti degli altri, perché sapevamo il valore gli uni e gli altri, che noi eravamo obbligati a conoscere il loro pensiero, eravamo obbligati a conoscere bene anche i miti che li sostenevano, le utopie, i grandi orizzonti di emancipazione, di speranza, di affermazione del potere di classe operaia, contadina e produttiva rispetto, e sapevamo che noi dovevamo combattere un mito e una grande speranza, cioè un orizzonte di speranza che non andava sottovalutato, e dovevamo conoscere i modi attraverso cui questo veicolava nella società. E devo dire che facevamo la nostra parte abbastanza intensamente. Per cui in tutti gli scritti, in tutte le azioni della leadership, chiamiamola così, dei più avvertiti dei democristiani, i più intellettuali forse, di quelli che avevano leggere e scrivere, c'è la tendenza a mettere insieme un universo di senso, un universo di azione anche, un universo di politiche che tiene sempre conto della posizione dell'avversario, che in qualche modo cerca anche di assorbirne una parte, che in qualche modo interpreta in un senso allora più democratico, più liberale in un certo modo, per noi anche più autonomista di quanto potesse fare il nostro antagonista principale, cioè il Partito Comunista Italiano. E questo si svolge per tutta la vicenda fino alla nostra crisi, alla nostra scomparsa. In Nino questa componente è molto accentuata, a volte sembra quasi fuori dall'ortodossia democristiana, in certi punti non lo si trova più, probabilmente il filologico. Io ho in un libro di Michele Pagella, che è intitolato Il Consiglio regionale del Mezzogiorno, c'ha tutto fatto dei resoconti consigliari degli anni 70, in particolare all'inizio degli 80, c'è tutta la parte, qui Mario Pani probabilmente l'ha seguita più di tutti, forse questa parte, della commissione d'indagine, inchieste sul banditismo di Medici e delle relative indicazioni e di quello che poi ha fatto la Regione recependo alcune indicazioni, in particolare la riforma agropastorale del Monte dei Pascoli, che era uno dei cuori magari mitici, poi abbandonati perché era superato dalle questioni che poi in pratica sono venute, soprattutto dalla Devazio Cipolla. Comunque in quel momento Carlos sostenne in Consiglio regionale, io non lo ricordavo neanche questo particolare, che era da abbandonare addirittura il concetto dell'istituto giuridico della proprietà della terra, cioè la terra doveva essere
un bene disponibile per le trasformazioni, per i grandi cambiamenti, per essere strumento di produzione non in mano di pochi proprietari assentisti, ma nelle mani di chi lavorava la terra, e era una concezione assolutamente al di fuori della concezione democratica cristiana, una concezione in un certo senso collettivistica, che però trovava nella vecchia storia agraria sarda, soprattutto il Sugolnotto, come noi sappiamo, una radice anche di cultura locale, una radice di codice profondo della nostra condizione sociale, che non ha mai amato, non ha mai del tutto, neanche oggi probabilmente, digerito la proprietà privata della terra, che è vista ancora oggi come un'accumulazione ingiusta, come un'accumulazione di potenza. Lasciamo stare il vostro poeta, si stanca, però in certi momenti Castro è apparito anche questo. I temi e i problemi di cui ci occuperemo, cercando di trattarlo con questi flash che mi scriverete, che sono i temi ancora di oggi, diciamo. Uno è l'autonomia, la nostra autonomia, alla quale siamo immersi ancora in una crisi che sembra quasi irrisolvibile. Noi iniziamo questa riflessione già negli anni 70, il Consiglio regionale, tutti, soprattutto la sinistra e noi, in particolare, oltre logicamente alla legislazione, l'idea, e del resto la questione di Craxi c'era questa componente da parte nostra, l'idea che l'autonomia nata nel dopoguerra in una società agricola sottosviluppata, che aveva problemi esistenziali drammatici, elementari, problemi di vita, come ha detto anche poco fa il sindaco, ricordando i suoi genitori, e alcuni di loro l'hanno anche vissuta personalmente, quella stagione di miseria, di sofferenze, di crisi anche alimentari, si può dire. Noi avevamo uno statuto, avuto uno statuto che era adatto a quel tipo di società, che tutto sommato non era lontano dalla possibilità di assolvere ai bisogni elementari, però poi cammin facendo, conoscendo la vita della società moderna, vivendo una sofferta industrializzazione con un potere sovrastante la regione, sia da quello privato sia quello delle partecipazioni statali. Molti di voi non ricordano queste vicende, ma noi abbiamo attraversato la trasformazione della Sardegna con un processo di industrializzazione pesante, anche arrogante in molti aspetti, sia da parte di Rovelli, con l'acquisto di 2 giornali, con praticamente una presenza onnivora in Sardegna, ma sia con le partecipazioni statali, che erano anch'esse più o meno della stessa stoffa, non erano molto diverse da quello privato. Noi soffrivamo una impotenza giuridica istituzionale che di fronte a questi problemi, e di fronte ai problemi dell'energia, di fronte ai problemi della materializzazione, di fronte ai problemi della continuità territoriale, di fronte a tutti i problemi anche della trasformazione agricola, eravamo praticamente privi di potere e privi di risorse. C'era stato un piano di nascita, c'era stata quella grande vicenda, molti io la sorpasso perché sono troppo legato a questa cosa, ma sapevamo tutti, e basta leggere anche i discorsi nostri di quegli anni, che bisognava correggere il meccanismo, che bisognava trovare degli elementi di riequilibrio, degli elementi di modificazione della struttura produttiva per adeguarla sia al territorio sia alle esigenze occupazionali e di sviluppo equilibrato della Sardegna. Oggi l'autonomia vive ancora questa stagione, forse molto più degradata,